La procedura di cambio password di un database MySQL o MySQL Server ti permette di modificare la password di gestione del servizio previo inserimento di quella in uso fino a questo momento. Una volta cambiata la password, è necessario accedere al file di configurazione del sito o dei siti che utilizzano il database in questione e modificarlo manualmente tramite un client FTP o il file manager, inserendo la nuova password scelta. Nel caso in cui tu abbia realizzato il sito col NET Framework, devi avere a disposizione il codice sorgente, dove modificare la password, e successivamente ricompilarlo. Se non disponi dei file sorgenti del sito, ti consiglio di contattare il webmaster che si è occupato della realizzazione. Inoltre, la modifica manuale al file di configurazione è da escludere per i servizi Hosting WordPress, Hosting WordPress gestito e Hosting WooCommerce gestito, per i quali, in caso di cambio della password del database, viene aggiornato automaticamente il file wp-config.php dell'installazione in radice con la nuova password scelta. Per iniziare, collegati alla pagina gestioneaccessi.aruba.it. Dalla sezione Account Aruba, clicca su Reimposta password. Dal menu a tendina, scegli la voce Database. Poi seleziona l'opzione Modificare la password di accesso al mio database. Inserisci lo username Aruba, la relativa password e il codice monouso visualizzato nell'immagine. Clicca su Prosegui. Seleziona dal menu a tendina il database per cui intendi cambiare la password e clicca nuovamente su Prosegui. Viene mostrato un riepilogo dei siti gestiti con lo stesso username Aruba, che utilizzano il database in questione e per i quali la modifica della password potrebbe avere conseguenze, come ad esempio la mancata visibilità per errore di connessione al database. Per i domini elencati occorre agire manualmente, modificando il file di configurazione del sito. Come indicato nella schermata, tale lista potrebbe non essere esaustiva, pertanto la modifica della password potrebbe interessare anche altri domini che non compaiono nell'elenco. Per procedere, spunta l'opzione indicata e cliccare su Prosegui. Nella finestra che si apre, inserisci l'attuale password. La nuova password nel campo sottostante. Confermala. Clicca su Conferma. Presta attenzione a non inserire spazi bianchi prima o dopo la password, perché vengono interpretati come veri e propri caratteri. In questo caso viene restituito un messaggio di errore. Al termine della procedura visualizzerai un messaggio di avvenuta modifica e riceverai un'email all'indirizzo di riferimento che ti informa dell'avvenuta modifica della password di accesso al database.